Mi hanno mandato questo prodotto in anteprima e ho dovuto mordermi la lingua per circa tre settimane perché è veramente così fantastico Si chiama Brow Perfect Liner ed è un pennarello per sopracciglia che va a creare l'effetto pelo pelo quasi come se aveste fatto il macroblading Mi pettino tutte le sopracciglia all'insù, inizio con lo 02 che è un castano di media intensità e vado a riempire tutta tutta la forma Faccio dei piccoli trattini proprio per andare a ricreare i peli che non ho e a riempire i vari buchetti Per dare ancora più dimensione al sopracciglio e farlo sembrare ancora più naturale uso un colore più scuro, questo è lo 04 e vado a disegnare qualche peletto del doppio colore Mi concentro più che altro nella zona dell'arco e sulla parte più esterna E questo è il risultato finito, fatemi sapere che cosa ne pensate, se vi piace vi do anche un altro piccolo trucchetto Se lo applicate sulla pelle completamente pulita, senza makeup e skincare il prodotto è completamente no transfer e water resistant